Fiori del mare. Paolo Di Bella stava alle mie spalle, con gli occhi verdi e il sorriso cruciale, e un motto audace ribollente in gola. Suo zio, a Parigi, aveva bevuto vero champagne sul ventre di una negra, e da Parigi gli aveva portato l'edizione integrale delle Fleurs. Dal timido Storani ai già maturi, latini e astuti, forti in matematica, noi volevamo conoscere il male. Ma entrava il professore di disegno, con un orecchio amputato da tempo. Bisognava finire l'infinibile, vergine foglia che disdegna il fiore.